Inferno, canto terzo. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia, mosse il mio alto fattore, fecevi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vidi io scritte al sommo d'una porta, perch'io, maestro, il senso lor m'è duro. Ed egli a me, come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco, ov'io t'ho detto, che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto, e poi che la sua mano alla mia puose con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi sospiri, pianti, e altri guai risonavan per l'aere senza stelle, perch'io al cominciar ne lagrimai diverse lingue, orribili favelle, parole di dolori, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di manconelle facevano un tumulto il qual s'aggira sempre in quell'aura senza tempo tinta come l'arena quando turbo spira. E io, ch'avea d'error la testa cinta, dissi: maestro, che è quel chiodo e che gent'è che par nel duol si vinta? Ed egli a me: questo misero modo tengon l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro caccian li ciel per non esser men belli, nello profondo inferno li riceve ch'alcuna gloria i rei avrebber degli. E io: maestro, che è tanto greve a lor che lamentar li fa sì forte? Rispose: dicerolti molto breve, questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa. E io, che riguardai, vidi un'insegna che girando correva tanto ratta che d'ogni posa mi parea indegna, e dietro le venia sì lunga tratta di gente che non averei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia ch'io v'ebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà del gran rifiuto. Incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi, a Dio spiacenti e ai nemici sui, questi sciaurati che mai non fur vivi, erano ignudi e stimolati volpo da mosconi e da vespe che erano ivi, elle rigavan lor sangue il volto che mischiato di lagrime ai lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi che a riguardar oltre mi diedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume, perch'io dissi: maestro, or mi concedi, chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte, come discerno per lo fioco lume. Ed egli a me le cose ti fia conte, quando noi fermeremo i nostri passi sulla trista riviera d'Acheronte. Allor, con gli occhi vergognosi e bassi,
temendo nol mio dir fosse lì grave, infino al fiume del parlarmi trassi. Ed ecco, verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave, non isperate mai veder lo cielo. I vegno per menarmi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo, in gelo. E tu che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide io non mi partiva, disse: per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare, più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui: caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci fuor quete le lanose gove, al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, che eran lasse e nude, cangiar colore, dibattero i denti, ratto che inteser le parole crude, bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezie, il loco, il tempo, il seme, di lor semenze, di lor nascimenti. Poi si ritrassero tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia che attende ciascun uom che Dio non teme. Caron demonio, con gli occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie, l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similemente il malseme d'Adamo gittansi di quel flito ad una per cenni come augel per suo richiamo, così sen vanno su per l'onda bruna e avanti che sien di là discese anche di qua nuova schiera s'auna. Figliol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoion nell'ira di Dio tutti convengono qui d'ogni paese e pronti sono a trapassar lo rio che la divina giustizia li sprona, sì che la tema li volve in disio. Quinci, non passa mai, anima buona, e però, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna, tremossi forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna, la terra lacrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uom cui sonno piglia.